Allora, qui in una location d'eccezione come la Sala degli Stucchi all'Excelsior, Moreno Zani, ospite del nostro Hot Corner prestato, fondatore di Tender Story, che arriva qui alla Mostra del Cinema con 3 progetti molto diversi e tutti di qualità, vero Moreno? Sì, siamo felici perché abbiamo presentato 3 storie in selezione completamente diverse tra loro e tutte e 3 sono state selezionate, per cui da nonostante questa storia di queste anime staccate dai loro corpi che parlano tra loro ed è una profonda storia d'amore, a 19 che invece narra le debolezze, le difficoltà dell'attuale generazione dei ventenni, e questa sera April, che invece tocca un tema particolarmente difficile per le donne, per cui le maternità, gli aborti clandestini, tutto ciò che è successo in Georgia, le difficoltà che hanno avuto le donne nel portare avanti le gravidanze. Esatto, noi ci avevamo incontrati, ti ricordi, qui qualche anno fa per Padre Nostro, quando Tender Story era Sì, eravamo agli inizi. agli inizi. Che effetto Sì. ti fa adesso riguardati indietro? Avete avuto tante soddisfazioni anche quest'anno. Sembra Padre Nostro, in realtà anche se sono passati solo 4 anni, sembra lontanissimo, perché da lì, come sai, diciamo, non diciamo per bravura, diciamo per fortuna, poi abbiamo vinto la Palma d'Oro d'onore a Cannes con Marx può aspettare, poi abbiamo visto il Leone d'Argento con Guadagnino per Bon Sendon, per cui è stata una corsa veramente infinita con tante produzioni e tante soddisfazioni, per cui oggi sembra passata un'eternità. Oggi Tender Stories è una realtà affermata, consolidata, che continua a portare avanti una sua linea editoriale ben precisa in produzioni che abbiano, diciamo, che siano coerenti con i tempi che viviamo, cioè nel raccontare ciò che le persone in realtà vivono, sentono, per permettere a loro di identificarsi nelle storie che vanno a vedere al cinema. Certo. Qual è la cifra, se dovessi dire, di Tender Story? Il marchio, sì, il marchio che vi sta contraddistinguendo, insomma, perché alla fine voi siete sempre molto originali, no? È raro trovare Noi delle diciamo, cose è banali. proprio quello che ti dicevo poco fa, noi ci siamo contraddistinti per questo tipo di produzioni, non che altre produzioni, per esempio la commedia più leggera, non siano degne di nota, assolutamente, ogni prodotto che può essere bello per il pubblico è ben accetto. Noi abbiamo deciso invece di concentrarci su storie un po' più, come dire, che valorizzino molto la cultura italiana cinematografica, per cui storie dei singoli, storie collettive, difficoltà, momenti anche di tensione, no? Se pensiamo familiari, pensiamo a Marx può aspettare, ad esempio. Per cui questa è la cifra che ci ha contraddistinto, è la linea editoriale che abbiamo tenuto e che continueremo a tenere anche nel futuro. Assolutamente, senti, ieri ne parlavamo con Alberto Barbera che è già lanciato sull'edizione 2025 per il cinema. Non aspetta, quali sono i progetti adesso che avete nei cassetti? Allora noi... Che puoi dire? Sì, noi devo dirti veniamo da 4 anni di corsa infinita, siamo tra l'altro qui da 4 anni, oltre a essere andati a Cannes, abbiamo fatto tantissimi progetti. Non dico che tireremo un po' il fiato, però rallenteremo un secondo, anche perché adesso Tender Stories cambierà anche un pochino, perché ci sarà tutta una parte che verrà integrata di produzione, dunque di creazione di soggetti e di sceneggiature, però nel frattempo stiamo lavorando a diversi progetti. Diciamo 2 di cui posso parlare sono una sceneggiatura che abbiamo sviluppato con Anna Foglietta, che arriverà probabilmente nel 25 o inizio 26. Stiamo lavorando al documentario su Bernardo Bertolucci con Luca Guadagnino e questo sicuramente arriverà nel 25. Ci sono altri progetti in corso che stiamo definendo in questo periodo, che saranno tra fine 25 e 26, che però aspettiamo ancora a dire, ma semplicemente perché non sono definiti. Esatto, meglio sempre dirlo, sì, non sono definiti. Dirlo dopo. In questi giorni stiamo facendo anche una riflessione con tutti i nostri ospiti. C'è stato un momento in cui, ricordi anche quell'anno di Padre Nostro, i festival vacillarono, no? Ci si domandava se poi alla fine sarebbero stati destinati alla fine, e invece sono più vivi che mai e più importanti che mai per il cinema.
Ma io li trovo importantissimi, cioè, la mostra del cinema di Venezia come quella di Cannes e come tutti gli altri sono importantissimi, primo perché permettono ai produttori di presentare i loro lavori, secondo permettono al pubblico di avere un contatto diretto col mondo del cinema e anche tutta quella parte, diciamo, che noi chiamiamo glamour, alla fine è una parte comunque positiva sia per chi la subisce sia per chi la vive, vedendo i propri divi, le proprie star che passano e a cui possono chiedere un autografo, una foto. Sono momenti molto belli e poi comunque è un momento di mercato per i produttori. Esattamente. Senti, per chiudere, c'hai l'emozione, appunto parlavamo prima di Padre Nostro, Bon Sandol, poi Cannes, ma ci si abitua a queste emozioni o no? Quando hai visto Nonostante con Valerio in sala? Ti dirò che prima di tutto non ci si abitua mai a venire a Venezia, perché Venezia è sempre bellissima. Allora, un pochino prendi, diciamo, confidenza con questo particolare momento del mercato, però è sempre particolare, anche quando tu entri in sala e hai un tuo film e lo presenti, hai sempre quell'ansia quando vedi il titolo, il tuo nome, la società di produzione, ma soprattutto l'ansia di aver fatto qualcosa che al pubblico piaccia, perché tendenzialmente a te piace, altrimenti non l'avessi prodotto, però sei lì nell'attesa di capire se è piaciuto o no, per cui ti rimane sempre questa tensione. Grazie mille. Grazie a te.